Musica Tanti like per capo bassone, aga gagaga Cari amici, cari bambocci, ma soprattutto care sorelline in calore, come state? Spero tutto bene Allora sono qui oggi perché devo ovviamente fare un video di nuovo, di risposta collegato al video precedente Quello di anime della Sabri e della Sabri perché effettivamente molti ci sono arrivati ma alcuni non ci arrivano E quindi devo spiegarvi la vita, cari bimbi micchia, vi devo spiegare come si sta il mondo e cosa vuol dire l'amore Ma prima di iniziare devo rispondere a quattro amici, allora rispondiamo a quattro amici Il primo che mi scrive è praticamente Zabbe82 che dice Parole sante capo, beh ovviamente, è normale, è normale È impossibile rimanere amici, impossibile cazzo Cioè lo puntualizza con il cazzo punto esclamativo, capisci? Ma è normale, è normale perché quando ami è normale E poi mi scrive una bella figa che dice Books Animator si chiama E dice mi è capitato una volta e mi ha detto se rimanevamo amici su Whatsapp E io ho detto che poteva andarsene a farsi fottere dalle prostitute Brava, brava, tu sì che hai la figa d'oro Brava, perché quando si ama non si accettano queste condizioni L'amicizia, l'amichetto, l'amichetto è il mio cazzo, il mio cazzo, capisci? Brava, brava, ti faccio i complimenti E poi c'è Shadow Cree 2 che dice Perché nel mio liceo non ci sono le fighette in minigonna? Caro amico, caro amico Non ci sono perché tu hai scelto un liceo pieno di foreste di cazzi Capito, caro amico? Quando tu vai a scegliere il liceo o la scuola dove devi andare Tu devi prima informarti se è una tana di figa oppure una tana di cazzi E questa volta ti è andata male perché è una tana di cazzi Perché ad esempio se tu vai a fare il metalmeccanico O vai a fare la scuola di meccanica È normale che ci siano più cazzi che fighe E quindi questa è colpa tua che non ti sei informato Ma poi per finire, per finire e in realtà iniziare questo video C'è il commento del caro amico WeRed Magician, Magician Che mi dice, che mi dice Capo, mi sento di dissentire E qua già partiamo male, vedete? E partiamo male perché dissentire a me vuol dire dissentire a una divinità E partiamo male Allora dice, io non sono mai stato mollato Ho sempre mollato io E perché? Semplicemente perché l'amore era finito Ed era rimasto solo il bene che provavo per lei Purtroppo al cuore non si comanda E rimanere intrappolati in una relazione che non si appaga al 100% Non è sano Altrimenti poi si finisce con il tradimento Allora io devo rispondere a questo messaggio Perché ovviamente c'è scritto una cosa sbagliatissima Perché l'amore può finire No, bimbi minchia No, no, bimbi minchia L'amore non finisce L'amore non finisce Questa è una scusa dettata Per dire, per avere una scusa Praticamente un motivo Per mollare Ma l'amore non finisce, bimbi minchia L'amore è nella testa e nel cuore di ognuno Se finisce vuol dire che sei anaffettivo Vuol dire che ti stanchi facilmente Vuol dire che non sei stato sincero con quella determinata persona Perché quando ti sei messo insieme a quella persona Non volevi fare un viaggio a lungo termine Cosa che è l'amore E quindi non è vero che finisce Vuol dire che tu sei partito col piede sbagliato E soprattutto domandati caro amico Come mai hai lasciato sempre tu E non sei mai state le altre a lasciare te E soprattutto se pensi così Che l'amore finisce Aspettati un giorno di innamorarti tu E di essere lasciato tu E quel giorno capirai Non solo il dolore che hai fatto provare A quelle povere ragazze Che hanno avuto la sfortuna Di perdere tempo con te Perché comunque Quando ci si innamora e si sta insieme Uno si impegna Si impegna Nello stare insieme Quindi passano mesi Anni eccetera eccetera Sono anni che magari una persona Poteva sfruttare con altra gente più seria Ma soprattutto capirai le mie parole E mi ringrazierai Perché il filosofo maestro di vita Capobastone Da dieci anni sul web E da due in streaming Su Twitch a sito superiore Che tanto dicono essere uno scopatore Un trappanatore di figa mascherato Senza sentimenti E qua mi sa che sono l'unico Che ha dei sentimenti Capito bimbi micchia Sono l'ultimo dei romantici Prendetemi sorelline in calore Prendetemi Prima che sia troppo tardi Prendetemi Perché sono l'ultimo Sono l'ultimo L'amore non finisce Capito bimbi micchia L'amore non finisce Perché se fosse così Perché i vostri nonni Sono rimasti sposati Sessant'anni I vostri nonni Cari amici Quando il loro partner Passava a peggior vita Cioè schiattava In altre parole Crepava L'altro lo seguiva Di lì a poco Avete visto Avete visto la coppia famosa Sandra Mondaini Era in Mondo Vianello Quando lui morì Lei si lasciò andare Ma anche i vostri nonni Hanno fatto così Si lasciano andare Ma come mai Allora i vostri nonni Quando l'altro È passato a peggior vita Non si sono iscritti Su Tinder A prendere lo sperma Extraconiugale Come mai Come mai Le vostre nonne Non sono andate a fare Le gangbang Nei locali hard Come mai Come mai E come mai Come mai Perché praticamente L'amore era infinito Verso il partner Certo alcuni O alcune Si sono trovati Un altro uomo Ma siamo sempre Lì Un altro uomo Capisci Non è che hanno mollato Per andare con un altro L'esigenza della vita Nel fatto che un partner È mancato Ha fatto loro Ha fatto loro in modo Di trovarne un altro Ma un altro Ok Non lasciare uno Per andare con un altro Attenzione eh Questa è una cosa Da specificare Perché molti Non capiscono un cazzo E soprattutto Se l'amore Finisce Non si spiegherebbe Come mai Durante la guerra Soprattutto la prima E la seconda guerra mondiale I vostri nonni Bisnonni Bisbisnonni Che erano in trincea A combattere Nel fango A pisciare In mezzo alle trincee E poi a dormire Sulla merda Invece di andare A zoccole Pensavano a scrivere Le lettere Alle vostre nonne Alle vostre Bisbisnonne Con tanto di ti amo E con tanto di ti penso Sempre Capito Bimbi minchia L'amore non finisce Bimbi minchia Finisce Perché voi non amate Non siete in grado Di amare E non è vero Che non si poteva divorziare Tutte quelle scuse Perché si poteva Anche separarsi C'erano tanti Tanti casini Anche all'epoca Ma c'era più amore C'era più sentimento E si stava insieme Accettando I compromessi Di uno Perché Ovviamente Nessuno è perfetto Non siete tutti me Capito Bimbi minchia Non siete me E quindi c'è quello Che scoreggia C'è quello che si scappera C'è quello che si mette Un dito al culo Ma ci si amava lo stesso Venendosi incontro Si amava Si si voleva bene Adesso Non lavi un bicchiere Divorzi Sporchi un pavimento E ti ritrovi con le corna Capito Bimbi minchia C'è uno Molto saggio Che ovviamente Non si sa Chi abbia scritto Questa frase Perché ognuno Si attribuisce a se stesso Questa frase Ma è una frase Che viene da Da epoche remote Che dice Sarebbe un mondo migliore Se ti amo E addio Si potessero dire Solo una volta Nella vita E mai alla stessa Persona Riflettete Su questa frase Riflettete Questo vuol dire amare Riflettete Adesso qualcuno Che non scopa mai Potrebbe dirmi Questa cosa Capo bastone Ma a te che cazzo Te ne frega Se anima e la sabri Sono rimasti amici Anzi È bellissima Questa cosa Perché rimane L'amicizia Tu rossichi L'amore può finire Viva la libertà È giusto mollarsi Sono Giorgia Sono una donna E sono cristiana E poi te Che fai tanto il figo Anche tu avrai Mollato qualcuna Quindi non parlare Io ovviamente L'ho messa giù In maniera scherzosa Questa frase Ma sono sicuro Che molti di voi Ci stanno già pensando Eh questo predica bene Razzola male Sicuramente lui Avrà mollato pure lui Però parla Parla Lui parla Sì io parlo Perché non ho mai mollato Quando sono stato fidanzato Ho mollato sì Ma nel pre frequentazione E cosa vuol dire Bimbi minchia Pre frequentazione Che quando tu vai a conoscere Una persona Inizia a parlare I tuoi interessi Come stai Cosa fai nella vita E vedi che questa Magari fuma come una ciminiera Beve come una cammella Si alcolizza Si droga Si pianta le siringhe Nelle tempie Vedi che non potete Essere compatibili Allora sì che io Ho smesso di Di frequentare una persona Ma quando io mi fidanzo È perché sono sicuro Di quella persona Perché mi innamoro E quindi ve la siete presi Nel culo Io non ho mai mollato Quando ero fidanzato Vedete com'è bello Prendono nel culo A voi piace Quindi ve lo siete presi Nel culo Questa ovviamente È una frase Che molti pensano Molti pensano Ma adesso vi faccio Un esempio A tutti quelli Che la pensano così Allora Quando lei si troverà Un'altra persona O lui un'altra persona Si inizieranno a scrivere Ti amo Smack smack Sei l'uomo della mia vita Ti amo Sei unica O sei unico E tu da buono stronzo Che ci sei rimasto amico Pure nei social Vedrai i suoi post Le sue foto Insieme all'altra persona Eccetera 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 Come la vedresti La vedresti bene La vedresti di nuovo Come un'amica Un'amica cara Se sì Allora tu sei il classico Cornuto A cui piace Prenderlo al culo E soffrire Perché sei un Ciacold in pratica Sei un Ciacold Capito Capito Bimbi minchia Voi siete i Ciacold Quelli praticamente I cornuti I cornuti Li sapete i video porno Che ci sono la categoria Ciacold Ecco Evidentemente Voi vi piace Quella categoria Dove Dove ci sono Una Cioè dove c'è una bella figa Che si fa montare Da un nero Mentre il presunto marito Che ovviamente Nel film È fake Ma voi siete reali Li guarda scopare E si spipetta Il pistolino Capito Bimbi minchia Voi siete quelli Siete i Ciacold Se a voi accettate L'amicizia con un ex Siete i Ciacold Quindi ecco Siete quelli Vi fate le pippe Mentre l'ex Viene sfondata Da un altro mulo E allora se vi piace così Va bene Ma io parlo ovviamente Alle persone sane di mente La verità Sapete qual è Cari amici Per concludere il video È che invece di parlare Con la persona Che ci ama Preferiamo cambiare partner Anzi preferite Voi cambiare partner Solo che Quando cambiate partner Voi non capite Che non troverete La felicità Anzi Molto probabilmente Troverete ancora peggio Troverete una cosa peggiore Non troverete la felicità Ma troverete Una persona Cagacazzi Che non vi darà mai Quello che vi ha dato Sempre la persona Che state lasciando In lacrime Capito Bimbi minchia Quindi ragionate Su questa cosa Perché voi cercate Una felicità Che probabilmente Non esiste Ma anzi Esiste Ma con quella persona Che avete appena mollato Capito Bimbi minchia Riflettete Su quello che vi ho detto Riguardate Questo video Più e più volte E magari capirete Qualcosa di più Magari vi cambierà La vita Magari è la quinta volta O la sesta volta Che lo riguarderete Capirete Cazzo però Magari quel Filosofo Grande maestro Di vita Scopatore Sverginatore Di fighe Aveva ragione E ha ragione Perché io Ho ragione Su queste cose Ricordatevi Ricordatevi Che l'amore è bello Ma non se è litigarello Se è sano di mente Capito Bimbi minchia Noi ci ribecchiamo Ovviamente su Twitch Sito superiore Tutte le sere Dalle ore 21.05 Sul canale Capobastone Official Mi raccomando Puntuale ogni sera Ci ribecchiamo Oltretutto anche sul sito inferiore Qui con altri video E ora vi saluto Tanti like per Capobastone Viva la figa E tanti cari saluti Tanti like per Capobastone Aga gagaga